Non perdetevi quest'occasione unica al mondo di stravigliantissimi burattini dell'immaginifico, eccellentissimo, mirabilissimo, mangia... Oh, burattini! Io non ho mai visto un spettacolo di burattini! Sì, venite, venite, venite signore, anche voi, tutti, venite? Mi scusi, mi scusi, quanto costa assistere allo spettacolo? Oh, sovano ignorante, non vedi l'aspetto, venite, venite, entrate anche voi! E' governatore, signor governatore, eccellentissimo, io non so leggere! Oh, sovano ignorante, ce li hai due soldi o no? Due soldi? Sì, venite, venite signore, al fantasma gorico! Però non le va dati il mio babbo per comprare i libri per andare a scuola! Ma penso che lo spettacolo di burattini sia più divertente! Oh, dammi qui i tuoi soldi e sbrigati ad entrare, so mare ignorante! Signore e signori, gli stravigliantissimi burattini dell'immaginifico, mangia fuoco! Raio! Rala! Ja! Rala! Rala!